Benvenuti o bentornati nel mio canale YouTube per questo nuovo tutorial. Cosa vedremo oggi? Vedremo come realizzare un classico circuito di marcia e arresto di un MAT, motore asincrono trifase, utilizzando il software CAD e Sivo, che per me è il miglior software gratuito in circolazione per la simulazione di circuiti elettrici e automazione. Cosa vedremo in particolare? Vedremo come realizzeremo lo schema di potenza, lo schema di comando con logica cablata, per poi simulare e vedere il motore in funzione e anche delle segnalazioni luminose. A chi può interessare questo video? Spero a tutti. Può interessare ad uno studente, un elettricista, un appassionato di automazione. Se questo video fa per voi, non dimenticate di iscrivervi al canale e di lasciare un like. Bene, iniziamo. Questo sarà il circuito di comando che realizzeremo, poi vedremo nei particolari come realizzarlo, ma prima di iniziare a usare il software volevo spendere pochissimo tempo per dare un'idea generale dei componenti che andrò ad utilizzare. Ovviamente la maggior parte forse conosce già questi componenti, ma non volevo escludere nessuno dal video, quindi anche per coloro che non sapessero che cosa sono questi componenti, una breve semplice idea di a cosa servono questi componenti che andremo poi ad utilizzare. Ovviamente chi conosce già l'argomento può andare pure avanti, ci mancherebbe. Allora, userò un sezionatore elettrico. Cos'è? È un dispositivo di manovra meccanico, cioè non posso comandarlo, devo far agire manualmente, che viene inserito nel circuito elettrico per quale motivo? Si usa il verbo sezionare, cioè facciamo una sezione, vale a dire separiamo fisicamente una parte dell'impianto elettrico dalla fonte di alimentazione. A cosa serve? Per la sicurezza. Quando facciamo operazioni di manutenzione impediamo il passaggio di corrente tra l'alimentazione e l'impianto e la formazione di archi elettrici. Useremo un interruttore magnetotermico. Cos'è questo interruttore? È un dispositivo di sicurezza che viene utilizzato per proteggere l'impianto elettrico, in particolare cavi e apparecchiature. Da che cosa? Da danni strutturali dovuti ad eccessi di corrente. A differenza del differenziale, per chi conosce già il differenziale, la differenza allora che c'è tra il magnetotermico e il differenziale è che il differenziale salva le persone dalle cosiddette scosse. Il magnetotermico evita invece che i fili elettrici si scaldino troppo fino a sciogliersi e quindi a causare incendi e combinare disastri. Quindi sono due punti importanti dell'interruttore magnetotermico. C'è una protezione termica che protegge l'impianto dai sovraccarichi e una protezione magnetica protegge l'impianto dai cortocircuiti. Andiamo pure avanti. I contattori. I contattori sono i fratelli maggiori dei relè, un po' più robusti. Sono anche chiamati telerottori. A cosa servono? Cosa sono e cosa servono? Sono dispositivi elettromeccanici che funzionano come interruttori comandati a distanza. Questi qua vengono attivati e comandati non manualmente, ma mediante un comando a distanza. Sono progettati per gestire correnti elevate a differenza dei relè e tensioni importanti, tipiche di circuiti di potenza. La loro funzione quindi, facile da comprendere, è quella di interfacciare un circuito a bassa tensione di comando con un circuito ad alta tensione o corrente che è il nostro circuito di potenza. Dove sono utilizzati? Sono utilizzati ovviamente per i motori industriali e l'automazione in genere. Sono essenziali per quanto riguarda i motori industriali per avviare ed arrestare motori elettrici che comandano pompe, ventilatori. Nell'automazione permettono che un dispositivo a bassa potenza, come ad esempio un PLC, possa accendere i carichi molto pesanti in sicurezza.
Differenza con relè, dicevamo brevemente, un contatore molto più robusto e può gestire carichi di potenza molto più grandi, mentre i relè sono usati per segnali e piccoli carichi. Vedremo un motore trifase, brevissimamente cosa serve. È una macchina elettrica a corrente alternata basata sul campo magnetico rotante generato da tre correnti sfasate da 120 gradi, ovviamente sono poi 360 gradi, utilizzato principalmente anche questo in ambito industriale per pompe, motori, ventilatori e nastri, cioè motore, scusate, è già un motore per pompe, ventilatori e nastri. È utile per la sua elevata coppia, basso costo e richiede un'alimentazione a tre fasi. Vediamo l'ultimo componente, relè termici. Anche questi sono dispositivi di protezione e sono utilizzati specificatamente per salvaguardare i motori elettrici da cosa? Da sovraccarichi prolungati, quando il motore dice non ce la faccio più, non ce la faccio più. A differenza del magneto termico che protegge i cavi dell'impianto, il relè termico ha un unico pensiero, al benessere del motore. Evita che si surriscaldi, ogni tanto gli porta una bevanda fresca. Il loro scopo quindi è rilevare quando un motore sta sforzando troppo, sta lavorando in condizioni anomale, dice ma come? Mi manca una fase, ogni tanto manca una fase. Se manca una fase del sistema trifase, si lavora in modo anomalo. Se la corrente assorbita dal motore supera per troppo tempo il valore impostato, cosa fa il relè termico? Interrompe l'alimentazione e isola il motore evitandogli danni. Differenza importante con l'interruttore magnetotermico quindi è che il relè termico non protegge dai cortocircuiti, lui pensa solo al motore, che non abbia la febbre, che non si faccia male. Bene, ma adesso passiamo veramente al cadesimo. Eccoci in cadesimo, cominciamo subito a prendere i componenti per costruire il nostro schema di potenza. Vado qui sulle alimentazioni e prendo questo per il motore trifase più la terra. Facciamo un po' di zoom per vedere meglio. E adesso cominciamo a scegliere i componenti. Non inizio con tutti i componenti, ma solo alcuni, in modo che sia progressivo poi il quadro completo. Vado a prendere il magneto termico. Qui seguiamo un po' automatico, differenziare relè termici ed interruttore magnetotermici, quindi siamo al posto giusto. Magneto termico, eccoli qua, questo è per due fasi e questo è per magneto termico a tre poli. Lo mettiamo sotto il nostro alimentatore. Adesso andiamo a prendere i nostri contatti del contatore del nostro relè, andiamo a prenderli, siamo contattori e interruttori. Ovviamente anche questo devo prendere, questo ha tre contatti e li mettiamo sotto. E adesso vado a scegliere il motore, è un motore trifase, che ovviamente eccolo qua, motori, è un motore trifase, motori in monofase, questo qua è un bel motorone trifase, lo mettiamo qui e chiudiamo con il tasto destro in modo che non ci sia la ripetizione del nostro componente. Adesso bisogna collegare il tutto e lo facciamo attraverso questo menu, cavi e connessioni. Potremmo collegare uno per uno le nostre linee, ma non ci conviene. Questi qua sono per le alimentazioni cavo di fase, cavo neutro e cavo di protezione, che sarebbe questo qui. Colleghiamo subito. Per quanto riguarda i cavi di fase posso farlo uno per uno, ma non conviene. Prendo questo qua che mi dà già il cavo di fase, ovviamente per 3. Vado, quando mi avvicino, vedo che ci sia il puntino, vado poi a tirare giù il mouse fino a quando non mi sono collegato con il componente. Faccio lo stesso tra questi due componenti e anche questo qua.
A questo punto il nostro schema di potenza è stato realizzato. Per vedere se c'è già qualcosa che funziona, vado a premere il Run e vado a agire manualmente, perché abbiamo detto che per quanto riguarda il magneto termico va chiuso manualmente. Eccolo qua, funziona. Andiamo adesso a realizzare, metto in stop, andiamo a realizzare il circuito di comando. Circuito di comando sempre su cavi. Ah no, su cavi no, prima devo prendere l'alimentazione. Gli alimentatori, vedete che qua mi trovo L ed N. Vado a prendere questo qua, L, lo mettiamo qui, quello di linea, vado a ruotarlo, poi vediamo il perché, è più semplice dal punto di vista pratico dei collegamenti, e vado su cavi e prendo questo cavo, quello di fase, lo portiamo fino a lì. Ok, cominciamo a prendere i componenti. Mi servono intanto dei componenti di questo tipo, cioè che sono i miei comandi, un pulsante normalmente aperto che userò come pulsante di start e un contatto normalmente chiuso per ottenere un'autoritenuta e mi servirà come stop. Hanno la stessa sigla, ma io gli posso cliccare sopra e invece di S lo chiamo start e vedete che voglio vederlo. Invece se volessi eliminare i valori 13 e 14 e non vederli visualizzare, basta che faccia così. Ok, vabbè, gli altri li lasciamo stare. Adesso mi serve un contatto del mio relè termico, del mio relè, del mio magneto termico. Del mio magneto termico, contatto ausiliario relè termico normalmente aperto, lo portiamo qui. E ovviamente deve avere lo stesso nome, la stessa etichetta, quindi vado a cambiargli, c'è scritto "-f", lo chiamiamo Q, però devo chiamare anche questo Q, altrimenti non si riconoscono, siamo famiglie, siamo gemelli diversi. A questo punto quello che devo fare per chiudere la mia linea di comando è il relè di questi tre contatti. Eccolo qua, mio relè, lo mettiamo qui. Questo si chiama KM, meno KM, vabbè dai, meno KM, non si conoscono. Ecco. A questo punto posso anche attirare la linea l'alimentazione del neutro, la andiamo a ruotare prendendo su connettori il cavo neutro, lo mettiamo qui così e adesso con questi qua invece cavo positivo e cavo negativo, prendiamo il cavo positivo, devo fare lo stesso lavoro che ho fatto nel circuito di potenza. Da qui a lì lo rilascio, fa vedere che il contatto che è stato collegato bene. E questo con questo. Andiamo a vedere se funziona, almeno per quello che abbiamo fatto fino a questo momento. Vado a premere, ecco, vedete che si è chiuso. Se tutto è collegato bene, se premo lo start si dovrebbe accendere il nostro motore, vediamo. Eccolo qua. Bene, adesso mi serve l'auto ritenuta, perché ovviamente se tolgo lo start non c'è più il comando del motore. Ah, mi sono dimenticato, per amore
Ah sì, perché fino a quando sono in run non posso cambiare, non posso lavorare. Questo invece di chiamarlo "-s", mettiamo che questo sia il nostro pulsante di stop. Bene, adesso mi serve il contatto ausiliario del mio relè. Contatto che trovo qui. Contatto normalmente aperto, lo mettiamo qui. Tasto destro, colleghiamo il TODOS prendendo questo cavo e lo mettiamo lì e questo qui lo mettiamo in teoria se me lo lascia fare, eccolo qua. Bene, adesso dovrebbe funzionare il mio magneto termico. Ah sì, perché l'ho lasciato K, non si gemellano. Sì. Ricordatevi sempre di farlo. Altrimenti dice, ma no, ho sbagliato. Sì, ho sbagliato a non mettergli l'etichetta giusta. Rilanciamo il tutto, carichiamo il magneto termico, eccolo qua. Fino a quando non premo il mio pulsante di stops, oppure fino a quando, per così dire, non interviene il magneto termico e mi stacca ovviamente il funzionamento del motore. A questo punto possiamo aggiungere altri componenti, mettiamo un po' di meno zoom, per mettere in questo caso vado a spostare questo il motore perché voglio mettere il mio relè termico. Andiamo sui relè termici, questi sono i fusibili. Contattori, relè termici, interruttore differenziale, questo è il relè termico che è, e lo mettiamo qui. Faccio lo stesso lavoro di prima di creare i collegamenti tra i componenti e con adesso però devo agire con anche sul nostro anche sul circuito sullo schema di comando, perché altrimenti questo è come se non ci fosse, quindi questo lo si chiama F, vabbè, quindi faccio un attimo così, stacco questo, era meglio che lo facevo tutto in una volta, però volevo farvi vedere passo per passo. Questo lo togliamo assolutamente, questo lo portiamo più in basso, questo lo portiamo qui, perché qua mi servirà il relè termico. Contatto ausiliario del relè termico. Questo relè termico è un contatto normalmente chiuso. Sposto un po' più giù questo. Sistemiamo i collegamenti.
mettiamo il contatto, questo FDF ci va bene così, andiamo a mandarlo in simulazione, eccolo qua, provo lo start, probabilmente il motore non funziona perché c'è qualche errore nel collegamento nelle linee, vedete rosso rosso qui no, quindi andiamo a sistemare nuovamente questi contatti qua, cancello singolarmente questi contatti e proviamo adesso, altrimenti sono tra questi e questi, vediamo. Ok, proviamo nuovamente. Eccolo qua, è proprio una questione delle volte, se, come vi dicevo, una parte un po' più delicata di essere sicuri che funzioni. Ecco, a questo punto, avendo messo i relè di protezione termica, se il motore si dovesse surriscaldare, intervengo qua e vedete che si apre il contatto del relè termico e di conseguenza non funziona più il nostro motore. Così lo apriamo e così lo chiudiamo. Un'altra cosa che potremmo aggiungere, fermiamo un attimo, per completare è il discorso del sezionatore. Quindi, altra modifica, dobbiamo mettere il nostro sezionatore. Vediamo come fare. Ok. Prendo un attimo questa parte qua e la sposto più in alto, che più in alto non si può. Ok, vado a togliere questi qua, anzi facciamo così, guardate, togliamo un po', tolgo un po' tutto e purtroppo è così quando si cambiano le cose. È la cosa più semplice, ho fatto un copia e incolla più che... Questo lo portiamo di qua, questo lo portiamo di qua e i collegamenti poi li facciamo di nuovo, questo lo sposto qui e vado a togliere tutto se è la parte che mi piace meno fare. Bene, facciamo così anche. Intanto prendiamo il componente che ci serve, che sono questo qua, sezionatore con 3 fusibili, e lo mettiamo qui. Poi prendo questi e li mettiamo under the bridge, questo lo mettiamo qui. Posizioniamo il tutto, facciamo un po' di meno, si può dire un po' di meno, sì, togliamo un po' di zoom. Adesso ci sono tutti i nostri componenti, devo andare a collegarli. Qui viene saltato, poi lo mettiamo. Comincio con questo qui, da qui a qua, poi faccio un po' di ingrandimento perché per i collegamenti preferisco che si veda meglio. Cavi e connessioni.
Essendo un software gratuito, insomma, ci lascia fare moltissime cose. Adesso mi serve il contatto del relè termico, che si trova qui dove ci sono questi contatti. Fine corsa, fine corsa, fine corsa, eccolo qua, questo è aperto, relè termico normalmente chiuso. Lo mettiamo qua, dovrebbe funzionare già collegato. Stiamo attenti che il mio sezionatore è come sigla F e questo si chiama F, quindi quando andrò ad attivare questo, vedete che si è attivato anche quest'altro, quindi mi apre il contatto. Ovviamente devo cambiare la sigla su questo e invece di F metto che questo qua è il mio relè termico, relè termico, una sigla qualsiasi, l'importante che sia diversa e che queste due abbiano il riferimento sia quello corretto. Andiamo a simulare il mio sezionatore, quindi do corrente a tutto l'impianto o la tolgo, do corrente, vedete, anche se però non funziona niente. Ho corrente, se non ci sono errori nei vari collegamenti, premendo lo start, in teoria avrebbe dovuto collegarsi. Sicuramente c'è qualche cosa in questa posizione. Qua andiamo a vedere, mettiamo un po' di zoom in meno, spostiamo questo, spostiamo quest'altro, e così quando si aggiungono i componenti sarebbe meglio farlo tutto in una volta e non se ne parli più, ma purtroppo se dobbiamo farlo dal punto di vista così didattico, educativo, bisogna continuare a modificare. Insomma, se è gratis, qualche cosa ci deve essere che non, non vada, altrimenti sarebbe troppo. Bene, vediamo allora se riusciamo a collegarli senza avere altri problemi. E no, sì, questo qui non mi sembrava che fosse fuori di capoccia. Ed infine dobbiamo collegare bene, vediamo se i collegamenti dei cavi sono corretti. 1, 2, eccolo qua. Quando il circuito di comando funziona e non funziona quello di potenza, bisogna lavorare ovviamente su questi collegamenti. L'ultima cosa che facciamo è mettere delle lampade di segnalazione, quindi per le lampade di segnalazione qua sotto prendo un altro contatto di KM, eccolo qua, contatto normalmente aperto, lo mettiamo vicino a questo, poi ne prendo uno normalmente chiuso perché voglio visualizzare quando il motore quando è off e quando è on. Vado a collegarli alle linee vado a prendere le lampade, si trovano qui dove ci sono i relè, ecco qua lampada, cerco di metterla, spero che sia in linea. Più o meno, colleghiamo, più o meno è un parolone, o è giusto o non è giusto.
Ecco, facciamo così, lo colleghiamo in questo modo, anche se dal punto di vista del disegno non è la cosa migliore, però dai. Poi quando ci proviamo con più calma lo facciamo meglio. Devo andargli a cambiare l'etichetta perché queste dipendono, le etichette qua perché queste dipendono da KM. Quindi gli clicco sopra e gli aggiungo la M. Sulle lampade voglio che sia uno quando il motore è on e lo voglio verde quando è on. Questo il nome gli dico che è off, lo voglio rosso quando è off e poi andiamo a prendere un contatto aperto per segnalare il magnetotermico. Contatto nuovamente aperto, ok, questo si chiama Q, quindi lo chiamiamo Q. Prendiamo un'altra lampadina, colleghiamo gli cambiamo il nome perché voglio che questo mi segnali il magnetotermico, ok, colore invece di rosso facciamo blu, poi ne prendiamo un'altra perché voglio che visualizzare invece l'intervento del termico, quindi questo invece di magnetotermico lo chiamo termico e lo vogliamo giallo. Non posso mettere un contatto al momento aperto perché è un contatto del relè termico, quindi vado ok, contatto relè termico normalmente aperto. Dove sei? Lo mettiamo qua. Lo colleghiamo. Allora, sì. Ogni tanto scappa il mouse. Ha una vita propria. Facciamo anche questo così. Sperando che sia andato tutto bene. Questo non è F ma è RT, quindi gli devo cambiare il nome e lo chiamo RT. Se tutti i collegamenti sono stati fatti bene, dovrebbe essere finita. Come dice che attualmente il motore è spento, giustamente. Metto anche il magnetotermico. Sta funzionando. Stop. Lo rilanciamo start. E se interviene il relè termico perché il motore si è scaldato troppo, eccolo qua. Bene, direi che il video è concluso.
abbastanza lungo, spero che comunque, anche se lungo, sia stato di vostro gradimento, vi sia piaciuto. Seguiranno altri video con altri con motori monofase, moltissime altre cose come avete visto sul primo video. Chi non avesse visto il primo video vi consiglio di vederlo perché c'è l'introduzione generale sulle potenzialità di questo e anche come fare il download e installare il programma. Vi ringrazio e arrivederci al prossimo video.